ci permette soprattutto di collegare la storia ai fatti attuali, ai problemi attuali della nostra isola, della regione Sarda. Nella relazione del libro di Pietrino Soddu c'è questa frase che riprendo: questa eredità e questo patrimonio, scrive ha detto Pietrino Soddu, rischiano di essere dimenticati e accantonati, vanno ripresi utilizzando l'associazione e pubblicando gli scritti per rianimare alcune battaglie di fondo che sono tuttora aperte e che fanno parte della dinamica della vita politica, economica e sociale della Sardegna. Così è scritto Pietrino Soddu. Beh, noi abbiamo raccolto questa pressante richiesta e pubblichiamo gli scritti di Nino per riprendere e rianimare vecchie e nuove battaglie politiche che riguardano soprattutto i temi dello sviluppo della Sardegna centrale, in una società sempre più aperta, una società sempre più conflittuale e globalizzata. La ricerca di questi scritti è stata curata da Daniela con molta sensibilità, dice sempre Pietrino Soddu nell'introduzione. E poi io, a nome dell'associazione, a Daniela rivolgo molti ringraziamenti per l'entusiasmo, la passione, l'entusiasmo soprattutto con cui ha raccolto e curato questa rassegna. Sarà lei poi a raccontare alcuni aspetti di questo suo lavoro. La casa editrice del libro Scritti è la Edes di Sassari. Perché abbiamo scelto la Edes? Come abbiamo scelto gli Eurografi? Nino ha collaborato per molti anni, ho letto anche proprio ieri, sia di Pietrino Soddu che di Antonello Soddu, che erano anche loro collaboratori di Chimusa. Anche la Sardegna è città dello stretto di Messina, diceva Antonello Soddu. Quindi Nino ha collaborato per molti anni alla rivista che era diretta da professor Antonio Piglia. Era la rivista sicuramente più importante dell'epoca, la rivista Icnusa, che era stampata proprio dalla Edes di Sassari. Non abbiamo lasciato niente al caso, ecco, proprio per ricordare questo rapporto di collaborazione con la Edes abbiamo voluto stampare il libro nella Edes di Sassari. La copertina. La copertina è detto qualcuno, un'ispirazione artistica di Maria Lai. Il cielo, le stelle, il pane, e lei l'ha intitolata Fame di infinito. Maria Lai un po' nobilita questo libro, oltre al contenuto si intende, non è la copertina che conta. Maria Lai è sicuramente una delle artiste più importanti che ha la Sardegna oggi. Ha ricevuto da poco la più alta onorificenza, la Presidente della Regione, per il grande valore della sua arte in Sardegna, in Italia e nel mondo. Maria Lai rappresenta, assieme a Nivola, Sciola, la dimensione internazionale dell'arte sarda. Ecco perché è importante la copertina. Nino, da Presidente del Consorzio, qui ci sono alcuni dipendenti del Consorzio, aveva acquistato allora, molti anni fa, lungimiranti, 30, forse anche di più, alcune opere di Nivola, che poi girano il mondo nelle diverse mostre. E poi Sciola ha illustrato i fogli di un diario di parlamentari, quindi Nino era a contatto con il mondo dell'arte, aveva la passione per l'arte. Ho scoperto l'altro giorno che anche Soro ha utilizzato Sciola nella copertina nel 91. Sì, nel 91 c'è questo libricino che c'è la copertina di Sciola. Bene, io concludo per dire
una considerazione finale. L'associazione è ormai l'associazione Nino Carlos. Ho difficoltà a dire queste cose, ma anche se sono presidente dico lo stesso. È una realtà molto concreta nell'offerta culturale e del dibattito sulle grandi questioni dell'economia, dello sviluppo in quest'area del centro-sud. È una realtà. È evidente che noi non vogliamo sostituirci né alle istituzioni né ai partiti, vogliamo solo stimolare le istituzioni e i partiti a fare politica, ad affrontare i problemi reali della gente, delle popolazioni. I convegni svolti in questi mesi, alcuni convegni, e i temi trattati, tutti di grande importanza, l'energia, il Mediterraneo, lo spazio, c'è ancora spazio per la Sardegna centrale, il ruolo dei partiti, il ruolo della politica. Sono stati 3 temi trattati che hanno suscitato una grande attenzione all'interno delle istituzioni, all'interno delle forze politiche del nostro territorio, ma io non credo non solo del nostro territorio. Ha animato il dibattito e ha aperto un confronto su molti temi. Bene, noi continueremo su questa strada, continueremo a fare quello che abbiamo fatto in questi mesi, con molta umiltà, senza, come dicevo prima, voler essere concorrenti con altri organismi o con altre istituzioni. Però ecco, facciamo queste cose consapevoli di una cosa importante, che i problemi della Sardegna centrale, i problemi delle zone interne, e noi vogliamo operare soprattutto in quest'area, si intrecciano, si legano strettamente con una nuova frontiera che è rappresentata dall'Europa, che è rappresentata dal Mediterraneo, che è rappresentata da un'economia globalizzata, come dicevo prima. I nostri problemi vanno legati a questa dimensione molto più ampia. Lo diceva e lo sottolineava molto bene Pietrino Scioldu nella sua relazione. Ecco, noi vogliamo riprendere questo messaggio di Nino, ci ha lasciato un testimone, prendiamo questo testimone e vogliamo riprendere, così come dicevo, come abbiamo fatto in questi 15 mesi di attività, l'insegnamento di Nino Carlos. Grazie. Bene, adesso il sindaco di Borore dirà un saluto, successivamente interverrà Pietrino Scioldu, Daniela Forma, Antonello Sorro e infine il professor Rorù. Pensiamo di finire molto presto, mezzogiorno e mezzo, così poi possiamo andare in piazza per il fresco che ci viene offerto dalla famiglia Carlos e che ringraziamo. La piazza è qui vicina a 50 metri. Grazie a tutti.